Annalisa Mambretti per il Festival internazionale di poesia. Il titolo della mia poesia è Milano, 25 aprile 2020. Per quanto tempo la mia città resterà così, pura e offesa, come donna umiliata e nello stesso tempo fiera, col prati fioriti nei parchi chiusi, i cieli terzi, gli spigoli delle case taglienti e la luce non più fuscata da un frenetico fare. Avrà balconi fioriti di bandiere e canti, sguardi curiosi di umanità insicura, ma a volte gentile, e mostrerà i suoi fianchi nudi, senza arroganza, con la paura negli occhi, i sorrisi celati, i vecchi fragili con i loro vecchi cani. Per quanto tempo ancora la mia città.